Buongiorno Emanuele, Buongiorno Paolo, buongiorno. e le chiedo cortesemente di presentarsi chi è, cosa fa e dove. Allora, io sono Emanuele Dalla Fontana e sono il direttore generale di BDF Digital, che è un'azienda che ha sede a Vicenza, Vicenza Ovest. Bene, grazie. Partecipando al progetto Job Week Veneto, la sua azienda dice: ho delle posizioni che propongo a delle persone laureate under 30. Di che job si tratta e quali sono le skill richieste e quali sono le attività che dovranno essere svolte. Ok, allora, premetto che l'azienda opera nel settore dell'automazione industriale e il mercato di riferimento è rivolto ai produttori di macchinari e impianti industriali e delle energie rinnovabili. Ecco, in questo senso l'azienda è suddivisa, diciamo, in due business unit, una vicentina e una fiorentina. Premetto questo perché si capirà. A Firenze abbiamo la divisione che si occupa di controlli numerici, mentre a Vicenza abbiamo due linee di prodotto, una appunto di prodotto inteso come servo azionamento, servo drives, e una di sistema inteso come sistema completo a servizio dei macchinari, appunto. Bene, all'interno di questo quadro quali sono le posizioni aperte? Allora, abbiamo delle posizioni aperte parlando della sede vicentina, sia per la linea di business prodotto, sia per la linea di business automazione industriale. Per quella di prodotto, fondamentalmente siamo alla ricerca di personale in grado di gestire del customer service, vendite e anche in produzione, inteso come collaudo del prodotto. Per la parte invece riferita alla linea di business dei sistemi, siamo alla ricerca di softwareisti, programmatori di PLC in questo caso. In maniera più specifica, quali sono le skill e le attività svolte nel mestiere di una unità di business e nella posizione dell'altra unità di business? Prego. Allora, per la business line, diciamo prodotto, il ruolo che si sta cercando comunque deve avere delle skills tecniche, in quanto il prodotto stesso lo richiede, sia per quanto riguarda l'aspetto del customer service, sia per quanto riguarda l'aspetto del collaudo, in quanto il prodotto nostro va a controllare il motore a valle del processo, e quindi nel mercato ci sono una serie di motori veramente una gamma ampissima, e ogni motore ha le sue specializzazioni, e quindi un minimo chiaramente di aspetto tecnico deve essere riconosciuto. E nell'altra unità di business? Nell'altra unità di business, quella dei sistemi, siamo alla ricerca sempre di persone che abbiano delle skills tecniche, soprattutto per quanto riguarda la programmazione e la capacità di sviluppare software all'interno di PLC. I PLC sul mercato ce ne sono di svariate tipologie, quindi non è richiesta la specifica di una piuttosto che di un altro brand, ma insomma la capacità e la volontà e la passione di poter sviluppare software. Bene, e mi par di intuire quindi che il target è un target di lauree a base tecnica, ingegneristica e quantitativa o informatica, se ben intuisco. Assolutamente sì, siamo appunto gli ambiti di elettronica, meccatronica, informatica, delle telecomunicazioni, sono tutti aspetti tecnologici che sono necessari, insomma, a questo lavoro. Infatti anche in azienda abbiamo una serie di ingegneri che ricoprono tutti questi ruoli. Le persone che cercate lavoreranno in team, immagino. Assolutamente sì, è fondamentale, diciamo, le soft skills richieste attualmente riguardano sicuramente la capacità di lavorare in team, in teamwork, la capacità o l'attitudine al problem solving, chiaramente è un altro degli aspetti importanti, ma soprattutto è importantissima, a mio modo di vedere, la passione e la curiosità di vedere e di scoprire cose nuove. Siamo un'azienda che appunto lavora inserita nel contesto dell'automazione industriale,
Il fatto stesso del BDF Digital è un mondo che è in espansione, con novità tecnologiche che sono ogni giorno ne escono di nuove, quindi la curiosità deve essere alla base. Tornando all'azienda, avete due sedi, una a Vicenza e una in Toscana. E che dimensioni ha l'azienda? Quanti siete? In che mercati operate? Allora, l'azienda ha un organico di circa 90 persone e a Vicenza ce ne sono 65 e le restanti parti sono suddivise tra Firenze e Milano, in quanto a Milano abbiamo degli uffici tra il commerciale e di applicazioni. E i mercati che servite sono mercati prevalentemente nazionali o anche aperti a sviluppi internazionali? Principalmente sono riferiti al mercato interno italiano, ma abbiamo anche degli sbocchi all'estero. Abbiamo una società anche in Cina, una società di trading, quindi una commerciale, dove rivendiamo il nostro prodotto e loro lo commercializzano all'estero, in Cina in questo caso. Molto bene. E un paio di buone ragioni per le quali una persona dovrebbe dire: io voglio proprio candidarmi per questa posizione o per queste posizioni in questa azienda. Allora, io credo che il mercato dell'automazione in questo momento sia un mercato assolutamente trainante. Siamo un'azienda in crescita, è un'azienda di fatto nuova, in quanto mi passi un minuto per dire che BDF Digital nel mercato dell'automazione è un brand nuovo, nato nel 2017, ma alle spalle eredita più di 50 anni di storia di due società, TD Macno e CS, che appunto fondendosi hanno creato il nuovo brand BDF Digital. Quindi un'azienda giovane ma con una grande storia alle spalle, che immagino potrà fornire prospettive di sviluppo professionale interessanti a tutte le persone che entreranno nei vostri team. La ringrazio per la collaborazione, per aver partecipato al progetto Union Camere Veneto con Osservatorio di Professioni Digitali e Lavori Ibridi dell'Università di Padova, e le auguro buon lavoro. Professore, io ringrazio lei del suo tempo e della sua disponibilità. Grazie.